Non importa se sei valore o grasso, cosa conta se sei alto o basso, se vuoi divertirti fai come noi, puoi dirlo Big, puoi dirlo Small, aggrappati poi dondola e salta su, nasconditi scivola e salta giù, lanciati nel cielo e volare potrai, grande o piccino è uguale vedrai. Ehi, bello! Se vuoi divertirti fai come noi, siamo Big e Small, siamo qui per voi! Un pezzo di torta! Ehi Big, mi senti? Ho detto, ehi Big! Stai martellando troppo forte! Scusami Small, non riesco a sentire quello che dici, sto martellando troppo forte! Uh, guarda! Wow, bello, veramente carino! Sì, mi sembra pomelloso al punto giusto! Lo metto nello zaino! Tra poco avrò finito, Small! Sai, questa è la migliore invenzione che io abbia mai creato! Vedi? Quello che sto costruendo si chiama acchiappasole È studiato per catturare la luce del sole attraverso queste lenti e questi specchi E poi, quando le bottiglie... Le vedi le bottiglie? Sì! Poi, quando le bottiglie sono piene, si capovolgono E rovesciano la luce del sole tutta dentro questa scatola, bello o no? Già! A parte il fatto che è impossibile, Big! Nessuno può catturare la luce del sole! Nessuno può catturarla se non ha una acchiappasole, certo! Allora, chissà dove avrò messo quel cosino! Di quale cosino parli? Beh, ma è una cosa che ti serve, per esempio, quando devi girare delle cose! Era molto importante! L'intero funzionamento della macchina dipende da quello! Se non puoi girare quel coso, allora la scatola non si chiuderà! E la luce del sole catturata scapperà fuori, Small! Non capisco proprio dove posso averlo messo! Beh, non ti devi preoccupare, Big, lo troveremo! Sai che ti dico? Tu lo cercherai qui fuori! E nel frattempo io andrò a cercarlo dentro! Oh, no, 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 non è dentro, Small! Aspetta, l'ho perso sicuramente, guavo... Ok, andò tu! Hai trovato niente? No! Dai, Big, non devi preoccuparti! I cosini prima o poi saltano sempre fuori, vedrai! Buongiorno! Ah, che giornata! Il sole splende nel cielo, soffia un dolce venticello e gli allegri uccellini sono canterini! Eh, forse anche un po' troppo canterini! Ehi, abbassa il volume, capito? C'è gente che cerca di dormire qui! Grazie mille, amico! Stai ancora dormendo, Big? No, sono sveglio! Beh, allora scendi dal letto, no? Non ce la faccio! Sono ancora troppo triste per aver perso il mio cosino! Oh, so io cosa può tirarti su! Ok, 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 Big! Guarda, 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 guarda! Ah, è divertente! Non ti ho sentito ridere! Penso che mi farebbe bene cantare, Small, una canzone che dica quanto mi sento... No, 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 no! Non una canzone triste per favore! Qualunque cosa, ma non quella! ah sono così triste giù chi potrà tirarmi su tutto quel sole non catturerò più direi che è troppo tempo che non ridi su prova a non pensarci e poi sorridi triste io mi sento tanto triste so che non sorriderei perché piangere soltanto vorrei direi che è troppo tempo che non ridi su prova a non pensarci e poi sorridi triste io mi sento tanto triste non mi resta che cantare e sospirare finché triste sarò piangerò oh big no no non metterti giù non sdraiarti di nuovo va bene sdraiati pure forse ho trovato ehi big potresti potresti fare il tuo puzzle che dici ti farebbe stare meglio mi dispiace tanto small ma oggi non sono dell'umore giusto per fare proprio niente e ha letto da ieri sera e non vuole alzarsi e sospira e si rifiuta di fare il suo puzzle non c'è niente di peggio che rifiutarsi di fare un puzzle gli ho fatto una delle mie facce più divertenti e lui non ha riso neanche un po' sai che ti dico quando mi capita di sentirmi triste una cosa che riesce sempre a tirarmi su il morale è mettermi a ballare ballare ma si naturalmente ballare questa è un'idea straordinaria ah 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 oh oh ah e adesso tutti in pista forza yeah oh yeah e quando dico tutti io mi riferisco soprattutto a te big su coraggio ditegli anche a voi che deve ballare ok Ma dai, che fai? Non puoi ballare con la testa Devi usare i piedi per ballare, d'accordo, Big? Oh, sì, Big, sì! Così va molto meglio E adesso segui il ritmo e buttati! D'accordo Eh, non è poi male Vai forte, amico! Così, Big! E vai, muovi quelle gambe, muovi quelle gambe! Ehi, mi sento già bello? Sì, così! Visto? Scommetto che ti sei completamente dimenticato di quel cosino Oh, Small, ero riuscito a dimenticarmene Ma ora tu me l'hai fatto tornare in mezzo Ma cosa? Oh, certo! Questa musica mi sembra molto più indicata di quella che avevo scelto io Rispecchia il mio stato d'animo Oh, forse a Big servirebbe semplicemente un abbraccio Insomma, certe volte quando ci si sente tristi È sufficiente che ci sia qualcuno che ti dedichi un po' di attenzione E che sia disposto ad ascoltarti Small Small Ehi, Small! Si può sapere che stai combinando? Beh, ti sto abbracciando Ma perché? Per tirarti un po' su di morale Oh, se mi abbracci il naso non mi farai certamente sentire meglio Oh, e come fai a esserne sicuro? Tu cerca di stare tranquillo e pensa positivo Pensare positivo? Ok, ho esaurito gli abbracci, ti senti meglio ora? Oh, no Mi dispiace Oh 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 Niente, fallimento totale Gli abbracci non hanno funzionato e ora cosa facciamo? Oh, scusami, Small Ma non mi viene in mente nessun'altra idea allegra al momento Ehi, aspetta un attimo Sì, forse ho trovato I palloncini colorati I palloncini colorati sono allegri Oh, è perfetto A parte il fatto che non ne abbiamo neanche uno Ma non c'è problema Penserò a qualcos'altro Pensa, Small Pensa Dai, pensa a qualcosa di allegro Sì, ci sono Ho trovato, Ruby Gli prepareremo una torta Ma certo Una torta è un'idea perfetta per Big Ok, coraggio, Ruby Mettiamoci subito a preparare una torta I colori sul quadro erano ancora freschi? Che modi sì Zucchero, cioccolato, uova, farina, sale, formaggio, crackers e ketchup Sì, mi pare proprio che non manchi niente Io sono già più felice Solo pensando a questa torta Immagina che non ero neanche triste Tieni giù le mani della torta di Big Che ho capito? Ma io voglio solo assaggiarla per capire se è buona Sì, è veramente buona Oh, non sembra niente male, vero? Sì Sai che cosa ci vorrebbe? Una decorazione Oh, aspetta, so io cosa ci metterei Ecco qua, vediamo un po' Small, che cosa stai facendo? Sto decorando la torta Adesso è veramente perfetta Manca solamente Big Io questa sai Dai, coraggio, Big, vieni Ci vorrà soltanto un minuto, te lo prometto Ti piacerà un sacco questa torta, vedrai Una torta? Ma oggi non è il mio compleanno, Small Oh, Big, non è una torta di compleanno È una torta dell'allegria Sei riuscito a trovare il mio cosino, Small L'ho ritrovato Eh, voglio dire... L'ho ritrovato Sì, sì, l'ho ritrovato Almeno credo Oh, è proprio il cosino che mi mancava per la mia macchina a chiappasole Oh, Small, questa torta sì che mi ha tirato su di morale, grazie Oh, di niente, Big Ma ora che sono di nuovo felice, torno alla mia invenzione Ho un po' di sole da catturare Ma, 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 Big, te l'ho già detto Non puoi mettere la luce del sole dentro una bottiglia Metterò tutta la luce del sole in una bella bottiglia Ma, forse la luce del sole non starà in una bottiglia Ma sicuramente siamo riusciti a mettere un po' di luce del sole dentro a questa torta Tu non credi? Sì, è vero Hai perfettamente ragione Grazie a tutti Grazie a tutti